Ciao, oggi torno con una nuova coreografia di Zumba ed è un po' che non faccio Zumba ma diciamo che durante l'estate un po' mi sono riposata ma ora che è a settembre si ricomincia con la palestra e con tutte le attività e quindi anche con i miei video di Zumba. Oggi vi propongo una coreografia ma veramente semplicissima che mi è venuta in mente ascoltando la nuova canzone di Enrique Iglesias Bailando. Ho trovato una versione in inglese insieme a Sean Paul che ha un tocco proprio zumbesco se così si può dire e quindi mi piace tantissimo e quindi ve la voglio proporre. Non mi metto nemmeno a spiegarvi passi come faccio di solito perché questa è davvero molto molto semplice quindi insomma se di solito ballate le mie coreografie non avrete difficoltà a seguire questa senza quindi spiegazione dei passi perché sono veramente semplici però la canzone mi piace molto e quindi ve la propongo e quindi iniziamo, divertitevi, balliamo insieme e si comincia. Pronti? Faccio partire la musica. Maurizio Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.